Ciao, lettori della libreria Cirano di Alghero, che diverse volte negli anni addietro mi avete visto lì fra gli scaffali e al banco a bere la buonissima birra, come si chiamava quella di Calamosca, Schillelli, non me la ricordo. Ecco, anch'io voglio mandarvi un mio ricordo di Sepulveda. Non di lui, non l'ho conosciuto personalmente, ma l'ho conosciuto in modo molto forte attraverso due o tre mani che ci siamo stretti, non fisicamente. Una, la mano della musica, perché ho avuto l'incarico da Enzo Dalò che preparava il film Storia di una gabbianella e del gatto che le insegnò a volare, di scrivere i testi italiani delle canzoni inglesi del film. Le canzoni erano state commissionate a il chitarrista di Peter Gabriel, adesso non mi ricordo come si chiamava, David Rhodes, chitarrista di Peter Gabriel. Figurarsi la contentezza di Tognolini, che Peter Gabriel lo aveva sempre ascoltato in cuffia come una cosa meravigliosa da sentire, e avevo invece il compito di ascoltare la sua musica, o quasi sua, col compito di scrivere le parole in italiano. Una meraviglia. Le ho scritte e ne racconto spesso nei miei incontri. La gran soddisfazione è che la canzone che tutti si ricordano di più di quel film, dove Fortunata, la gabbianella, camminava fiera e baldanzosa in mezzo ai gatti nelle banchine del porto, e in inglese cantava così: I'm so happy to be a cat, I'm so happy to be a cat. E io dovevo tradurla, non ho tradotto sono così felice di essere un gatto, ho tradotto siamo gatti, siamo noi, siamo gatti. Ne parlo e lo racconto come un lavoro bellissimo di compositore, di paroliere. Cosa ho fatto secondo voi? Qual è il trucco? Sentite, in inglese fa I'm so happy. In italiano siamo gatti. Ecco, spesso è un lavoro tecnico proprio, tecnico quindi poetico. Le ho copiato le vocali. Mi sono detto, se io riesco a fare per questo ritornello una combinazione AOAI, I'm so happy, siamo gatti, è quello il ritornello che ricordano tutti. Un altro racconto, un altro ricordo, racconto di ricordi attraverso mia figlia Angela, a cui ho letto il libro prima, molto prima di fare il film, ed era un libro che partiva raccontando la storia di uno scrittore che leggeva a sua figlia, anzi no, che doveva apparecchiare la tavola per la cena e le diceva: senti, facciamo le rime. No, gli diceva aiutami ad apparecchiare tavola. E lei diceva sì, va bene, però con le rime, va bene, facciamole. Quelle Enzo Dalò le aveva chieste a me, aveva letto Mal di pancia Calabrone, gli era piaciuto molto con i suoi bambini, con i suoi figli, e per la scena iniziale del film le rime che improvvisavano il pa padre che raccontava la storia della gabbianella e la figlia le avevo scritte io. Io che avevo letto tutto il libro a mia figlia. Insomma, c'era tutta una rete di intrecci e ho chiesto a mia figlia in questi giorni che è morto Sepulveda, lei ha 30 anni adesso, che cosa ne pensava di questa storia di una gabbianella fra i gatti che credeva di essere un gatto come loro e invece la realtà è qualcun altro le svela il trauma, la perdita dell'innocenza. Non sono un gatto, non sono io. Anche la canzone dice I was so happy to be a cat. Non sono un gatto, non sono io. E mia figlia ha detto: sì, è duro, è brutto. Glielo chiedevo con un po' di apprensione, perché a tutti i bambini succede questo. È brutto, sì, accorgersi che non si è simili alla comunità che ti ha accolto, che la tua via è cercare te stessa, le tue ali, e volare giù perché non sei come loro. È brutto.
E però, se fra loro sei stata bene, anche se non eri un gatto come loro, ma fra i gatti sei stata benissimo, anche il trauma sarà più difficile, più facile da superare. Ecco, è un bellissimo libro che ha segnato la storia di molti genitori coi figli, molti poeti di filastrocche con le pochissime occasioni che hanno sfiorato il cinema, come me. Hanno scritto le rime della scena iniziale del film, e molti poeti verseggiatori che si sono misurati niente meno con le musiche di David Rhodes, grazie a Luis Sepúlveda. Sono stato un po' lungo, ma questo avevo da raccontare. Ciao a tutti.